il negozio di lifty cane e gatto qualcosa laggiù si muove è il treno che attraversa il parco giochi ciao robot rosso ormai sei un macchinista esperto ehi cucciolone sei arrivato al parco giochi non sei solo e c'è un gattino ciao piccio siamo arrivati alla stazione cane e gatto sono scesi dal treno dove andranno e soprattutto litigrano come cane gatto ehi sembrano buoni amici stupende queste fragole micio vuoi una fragola no no pomodori e carote non sono per cani che belle margherite salute cucciolo il tuo stomaco brontola vuole mangiare lifty hai del cibo per cani e gatti vediamo insieme un vecchio aereo stupendo e vola via ciao aereo vediamo ancora una bottiglia di latte i gattini ne vanno pazzi aspetta aspetta micio è ben chiusa si una ciotola e ci versiamo il latte buon appetito micio anche il cucciolo ha molta fame cerchiamo altro cibo sì una ciotola con tanti croccantini per cani buon appetito cucciolo buon appetito cucciolo ha già divorato tutto guardali e la grande fattoria iaia o quanti amici in allegria iaia o ce la La mucca, mucca, mu, mu, mucca, nella grande fattoria, ia, ia, oh! Nella grande fattoria, ia, ia, oh! Quanti amici in allegria, ia, ia, oh! C'è il cane, cane, ca, ca, cane, nella grande fattoria, ia, ia, oh! Nella grande fattoria, ia, ia, oh! Quanti amici in allegria, ia, ia, oh! C'è la capra, capra, ca, ca, capra, nella grande fattoria, ia, ia, oh! Nella grande fattoria, ia, ia, oh! Quanti amici in allegria, ia, ia, oh! Tra il cavallo, allo, ah, ah, allo! Nella grande fattoria, ia, ia, oh! Nella grande fattoria, ia, ia, oh! Quanti amici in allegria, ia, ia, oh! Ehi, gatto, gatto, ga, ga, gatto! Nella allegra fattoria, ia, ia, oh! Autosquadra, gli animali Questa bellissima casa, la riconoscete? È la casa di Mimì, la decappottabile Piace molto anche al nostro gattino, Fifi, vero? Buongiorno, Mimì! Fai una passeggiata mattutina? No, Fifi, il gattino è entrato nella casa di Mimì Ma noi componiamo il puzzle Chi è? Lo riconoscete? Vediamo anche un faro e una parte di parafango Intorno a lui, il parco giochi Ed ecco l'altro faro e un'altra parte del parafango E quanti giochi intorno a lui! Eccolo, sì! È Max! Il nostro amico Max nel parco divertimenti C'è qualcosa che lo incuriosisce Seguiamolo Ecco cos'è Oggi al parco giochi ci sono degli animali La pecora Che adora il profumo della margherita Lei è la mucca Ben trovata Il maialino Ti piace stare nel fango, vero? Buon riposo Il cavallo Sempre così elegante Maestoso Fantastici, vero Max? Wow, un cagnolino simpatico E questi animali possono contare sull'aiuto di Bo Il pick up Bo cercherà il cibo per gli animali Nella vasca di palline Questo è fieno Bacche, cavallo, pecore Lo adorano Una ruota Non serve Carote Sì, il cavallo ci va matto Barbabietole Per mangiarle Il maialino lascia anche la pozza di fango Una macchinina azzurra No Un cappello di Babbo Natale Il cavolo a palla Ottimo Il cassone è pieno Possiamo andare Durante la passeggiata mattutina Anche Mimì Fa visita agli animali Ciao Mimì Ciao Max Hai portato il cibo Bo Ho il cassone è pieno Autosquadra Diamo da mangiare agli animali Cavolo Fieno per la pecorella Barbabietole Per il maialino Carote Per il cavallo Fieno Per la mucca E il cane Cosa mangia? Vediamo Vediamo Un osso E allora Buon appetito a tutti gli animali del parco giochi Evviva autosquadra E ora Il gioco delle immagini Troviamo quelle uguali Pecorella Pecorella Sì Cavallo No No Sì Mucca No No Eccola Cane No Eccolo Gatto No E' lui Le ultime due figure Il maialino Che bella passeggiata E quanti amici Mimì Contenta Torna a casa Fiffi Il gatto Che era entrato di soppiatto Ed era rimasto chiuso dentro E' ancora qui Nell'armadio C'è qualcosa per lui Che cos'è? Una bottiglia Eh sì Una bottiglia di latte Piace molto ai gatti E così anche il gatto Ha il suo cibo Buon appetito Fiffi A presto bambini Vediamoci ancora qui Con L'autosquadra